C'è il Duelo Sasuji Ci siamo, Yugi! Il duello finale! Senza alcuna carta divina! Ho analizzato ogni tua mossa, ogni tua strategia, ogni singolo pelo del tuo fottuto prepuzio! Ho carte che non hai mai visto, di cui non hai mai sentito parlare, che non sconfiggerai mai! Ho sconfitto l'Isis duellando! Hai forse qualcosa da dire prima? Che ti distrugga una volta per tutte? No, sì! You suck go suck a dick and a banana, cause that is all you are Ah! NON DIRLO! E' tempo di D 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 E S & E sta zitto Yugi Inizio io! Ma che... che cazzo è? Ev poco... Yugi che attacca direttamente Life points... Impossibile! Aspetta... Non puoi attaccare durante il tuo primo turno?! Ok, allora, metto una carta coperta e sti cazzi non so c'altro fare Cosa nasconderà Yugi sotto quella carta coperta? Devo stare bene attento alla mia prossima mossa! Cavoli, spero proprio che Kaiba non si renda conto che è solo la mia patente di guida scenduta! Evoco ascia da guerra! In posizione d'attacco! Cosa? Quella carta fa schifo, no? Fanculo! Cioè, quella carta fa schifo al cazzo! Non ho altro da dire! È stupida! Muoviti! Fai la tua mossa! Non perdere tempo! Metti un'altra carta! No, seriamente! Lava dal campo quella cazzo di carta! Non voglio mica! Allora evoco ascia da guerra infuriata! Dannazione! Quella è una delle carte più potenti del gioco! Kaiba non mentiva allora! Se voglio vincere questo duello, dovrò affidarmi al cuore delle carte! Beh, credo che questo duello sia finito! Ti ricordi di Exodia, non è vero? Assemblando tutti e cinque pezzi del proibito, posso vincere automaticamente il duello! Beh, pensavamo di darti un piccolo pro-memorial! Vai! Exodia! Io sono Exodia! Io ti distruggerò! Che cazzo è quello? Gesù Cristo! Ho sminchiato tutto! Wow! Ormai sei finito, Yugi! Sacrifico la mia ascia da guerra infuriata! E 5 dollari per evocare il Drago Nerd Occhi Blu! Non volevo arrivare a questo, Kaiba! Ma sono costretta a usare il mio! Effetto speciale! Ovvero... Oh, adesso che fai, ragazzone? Il duello è finito! Ok, ho finito! Tornate a casa! Ciao! Car- Mi hai appena rovinato la fottuta carta, Yugi! You're big! You're fucking huge! I don't know what we're gonna do!